Marte continua ad affascinare tutti gli scienziati che lo studiano ormai da anni e anni. Stavolta però si è arrivata a una conclusione ancora più eclatante, diciamo così. In effetti su Marte 3 miliardi e mezzo di anni fa ci stava sia l'acqua, sia la vita che l'atmosfera. Purtroppo hanno scoperto gli scienziati che è stato un grandissimo asteroide che ha combinato un macello su questo pianeta che in effetti era vivibile. In effetti hanno trovato tracce di uno tsunami alto 300 metri e infatti ci hanno anche ritrovato questo buco enorme di 120 km, quindi questo impatto è l'impatto con questo asteroide gigantesco. In effetti questo è largo 120 km, questo buco che sta su Marte, e quindi diciamo che su Marte, anche se stava la vita, perché sicuramente stava acqua, stava vita e stava tutto, e se va anche l'atmosfera, giustamente con l'arrivo di questo enorme asteroide tutto è andato via, quindi acqua, tutto, ragazzi, in effetti atmosfera, quindi può darsi che quelli che ora stanno sul nostro pianeta, dice uno scienziato, possono essere persone che stavano su Marte, quindi capace pure che qualcuno è riuscito a salvarsi e a venire qui sulla Terra e incominciare da capo, perché secondo questo scienziato c'era la vita lì, c'era l'acqua, c'era tutto. Infatti ancora tuttora comunque ci sono tracce di ghiaccio, quindi questa acqua solida. C'è questo cratere enorme di 120 km e in base all'analisi che ha preso il rover c'è stato un impatto in questo cratere di 120 km, e quindi hanno fatto questa teoria che questo tsunami ha devastato tutto il pianeta, rendendolo così come adesso lo vediamo, arido, senza vita, senza nulla. E quindi si presuppone che qualcuno che aveva un po' di tecnologia, forse un po' più avanzata della nostra, si sia diretto verso la Terra, che forse era un luogo già abitabile già tempo fa, che quindi abbia iniziato di nuovo tutto da capo. Diciamo che quindi queste teorie, escono sempre cose nuove, cose fantascienze, ma non sappiamo se è vero, se non è vero, però fatto sta che viene detto da uno scienziato della NASA, quindi non viene detto da uno così. Quindi si sarebbe formato questo tsunami 300, alto 300 metri, che avrebbe spazzato l'intero pianeta. Quindi questo asteroide ha fatto un buco di 120 km, perché in tutto il cratere, analizzando con il rovers, quello lì che è andato lì su Marte, ci sono tutti i campioni che sono stati prelevati in questo buco, sono tutti, portano tutti i frammenti di meteorite, quindi lì è caduto un meteorite gigantesco, quindi può darsi che abbia causato il casino che ora è così ridotto il pianeta, e può darsi che qualcuno sia scappato da lì e si sia diretto verso la Terra ed abbia iniziato una nuova vita. Però rimane sempre una teoria, ragazzi, quindi partiamo da questo. È vero che lo tsunami c'è stato, è vero che è stato devastato e ci stava la vita, però non sappiamo se poi qualcuno è riuscito a fuggire e venire sulla Terra, o se da noi già stavano gli uomini, quindi non lo sappiamo. Può darsi pure che questi famosi marziani, chiamiamoli così, si siano aggregati a noi 3 miliardi e mezzo di anni fa e siano venuti ad abitare da noi e si siano accoppiati con l'Homo sapiens, e quindi hanno progredito questa nostra razza che abbiamo oggi, quindi rimane tutto un mistero. Quindi purtroppo a volte tante cose sembrano come si dice, intersecarsi, perché come ricordate
ultimamente avevo detto il fatto di Mauro Biglino che degli alieni sarebbero arrivati sulla Terra e avrebbero incominciato a possedere tu questo, tu quello, tu questo, tu quelli, sono arrivati con delle navicelle. Mauro Biglino dice che la Bibbia in effetti sarebbe l'arrivo di questi alieni. Si può presupporre per teoria che siccome su Marte è stato distrutto, questi alieni si siano diretti qua sulla Terra. Può darsi che quelle che dice Biglino siano questi in effetti, diciamo questi qua di Marte che sono riusciti a fuggire a questo cataclisma che è avvenuto su Marte, siano arrivati sulla Terra. E poi Mauro Biglino dice che questi qua essere venuti dal cielo, come dice lui nella Bibbia, si sono divisi il territorio della terra e hanno incominciato a fare l'Adam e tutte queste cose qui come lui dice. Poi dobbiamo vedere perché anche quello comunque al finale, come si dice, ognuno tira l'acqua dal suo mulino, però potrebbe anche essere questa teoria qui. Quindi rimane sempre un mistero ragazzi, perché qua davvero più va avanti la storia e più non si capisce nulla. Quindi Marte continua ad essere uno studio di tutti perché comunque si presuppone dagli analisi e tutto quello che hanno fatto che prima c'era la vita. Non si sa perché è andato così, però è andato così in effetti. Sicuramente un asteroide ha pulito il pianeta, quindi l'unica soluzione è questa qua, diciamo, perché se era abitabile qualcosa ha provocato questa, diciamo, estinzione. Può darsi pure che nessuno si è salvato, questo non si sa, ragazzi. Può darsi pure che Marte era abitabile, anche la Terra lo era, però stavano ognuno per fatti suoi, questo non lo sappiamo, mo. Se qualcuno di lì è riuscito ad arrivare sulla Terra oppure no, questo è un dubbio che rimane. Quindi quello che rimane è che un asteroide lo ha colpito, era grandissimo e ha devastato tutto il pianeta, ha fatto perdere l'atmosfera, l'acqua e tutto, quindi ha bruciato tutto il pianeta e quindi è come lo vedete adesso, rosso e arido, quindi l'impatto c'è stato, ma dobbiamo vedere solamente se l'acqua c'era, quindi essendoci acqua c'è vita. Ora devono approfondire se ci stava vita a livello come la nostra, però l'atmosfera ci stava, l'acqua c'era, la vegetazione c'era, ora rimane solo il dubbio di sapere se stavano persone, animali, questo ancora non lo sanno, però essendoci tutte e tre queste cose come atmosfera, diciamo, aria, ossigeno, acqua, diciamo, e tutto il resto, ci dovrebbe stare la vita, ma non sappiamo se stava una vita primordiale a livello di batteri o come la nostra, diciamo, molto evoluta. Quindi diciamo rimane un dubbio ragazzi, nessuno lo può spiegare. Per ora sicuramente l'asteroide ha colpito questo pianeta, l'ha distrutto polverizzandolo perché non c'è più vita, non c'è più acqua, non c'è più ossigeno, non c'è atmosfera. Quindi ora rimane il dubbio se qualcuno da lì è potuto venire da noi oppure no. Questo non lo sappiamo, quindi non credo che lo sapremo a breve, non credo proprio. Quindi anche se forse lo saprebbero, secondo me non lo diranno mai, quindi rimane sempre il dubbio finale. Vabbè ragazzi, vi auguro a tutti una buona giornata e come sempre rimane un mistero nel mistero. Non c'è nulla da fare. Buona giornata a tutti e ci sentiamo al prossimo video. Grazie ragazzi.